Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essi nell'ora della nostra morte, amore. Viena di grazia. Viena di grazia, Madre di Dio, prega per noi peccatori, prega per noi peccatori, ad essi nell'ora della nostra morte, amore. Ave Maria, piena di grazia, Signore cuore, sei benedetto tra le donne, e benedetto il frutto del Dio, Gesù.